L'omino di neve ha un buffo cacciore, carota per naso, ogni occhio bottone. Gli copre la testa un bel retto di maiz, di là con una scopa che perde la paia. Le fave caravattano un sarco di lano che sventola all'aria di tramontano. E quel che li teme davvero è il calore e quando c'è il sole è tutto un sudore. Vediamo.